Siamo con Paolo Carbone, presidente della Tony Ponzi Investigazioni. Paolo, una vittoria importantissima, una vittoria fatta sia dall'orgoglio della vostra squadra, ma anche da una sapienza tattica che soprattutto su questo campo vi porta sempre a dare quel qualcosa in più. Praticamente la partita si era chiusa al primo tempo, anche se poi sopra di un uomo avete insomma regalato la possibilità, quantomeno alla Ragnatela, di rifarsi sotto. Sì, guarda, hai detto tutto bene, soltanto la determinazione di questa squadra e il carattere eravamo 8 contati, che ho 3 squalificati, 3 persone assenti all'ultimo minuto, quindi eravamo 8 contati, quindi un plauso va a questi ragazzi che hanno messo una grinta, una determinazione che soltanto quando abbiamo queste difficoltà così enormi riusciamo poi ad emergere. Quindi era una squadra anche abbastanza molto bravi anche loro, poi sono stati così in difficoltà per quell'espulsione, però ci hanno messo in difficoltà pure loro. Però noi abbiamo tirato fuori la grinta, la determinazione che sempre ci contraddistingue nei momenti che siamo in difficoltà. L'avevo anche sottolineato in cronaca, è una squadra che dà sempre qualche cosina in più quando diciamo è Sì, è chiamata. vero, quando manca qualcosa c'è la determinazione, io ho visto la grinta dei ragazzi, eravamo 8 contati, eravamo quasi nella disperazione perché abbiamo avuto le altre 2 assenze all'ultimo minuto, e però i ragazzi dentro gli spogliatoi mi hanno detto dice stasera vinciamo, perché erano sicuri, perché danno tutti più del 100% e quindi non hanno mai ammollato neanche un minuto. In chiave classifica questa vittoria fa sì che insomma scavalcate in un colpo solo sia il De Angelis che la San Giovannella. Sappiamo che magari per un certo punto di stagione gli obiettivi potevano essere ben altri, ma comunque portarsi fuori da quella che ora è la zona play-out è comunque un obiettivo insomma non da sottovalutare. Sì, sicuramente, forse ci eravamo fatti prendere un po' dall'euforia all'inizio con quella serie di partite vinte tutte insieme, poi tutte con grandi squadre, quindi poi è successo qualcosa che probabilmente ci ha scosso un po', ma comunque rimaniamo con i piedi per terra perché comunque la nostra è una buona squadra, il livello di età è superiore, insomma, perché noi abbiamo tutti i giocatori che un minimo hanno 30 anni, ma minimo. Quindi, però, ripeto, c'è l'esperienza, questo è un gruppo che è compatto e se riuscissimo a venire sempre tutti potevamo divertirci un pochino di più, però forse hai detto bene te, è il caso di rimanere con i piedi per terra, uscire fuori da questa classifica che forse non ci compete perché sotto alcuni aspetti non ci compete, probabilmente stavamo volando un po' troppo alto, ma siamo contenti così comunque. Due parole su Severino, autore di 4 gol. Beh, io lo chiamo il mini bomber perché comunque è un giocatorino spettacolare che quando sta insieme a Bettinelli e oggi lui ha tirato fuori il massimo di quello che può tirare fuori, ma può dare tanto ancora di più però. Ti ringrazio.